. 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 Difesa di quest'obiettivo Per cazzo abbiamo perso l'obiettivo Voglio tornare a procedere con l'estrema cautela Passo Per cazzo abbiamo perso Voi, vabbè. Vabbè, vabbè. Guarda, sei tu stai là-bas. Aficione, localizzato il veicolo di Nicopasso. TK e Snappi da Scef. Visto l'Utex, tra merda. Attenzione, ho avvisato un centino in tutto dell'aereo per arriva, basta. Sostante. Puoi riparare. Difendere questo centino. Per il Dice, c'è l'unico. Sopare. Quoi c'è l'unico? Oh, c'è l'unico. Pochè, perchè c'è un pochi. Qui vu c'è te tuer? Non, non, non. Qui vu que l'unico? Lui là-bas, l'unico. Qui vu, l'unico. Qui vu. Laisse-le, laisse-le. Sono l'autre. Sembrano. L'unico. Qui vu. L'unico. Quelque. Allora, andiamo Attenzione! Mi stanno capitando un cerchino La nostra, all'estate operativa Passo C'è chi? C'è l'ultima rouge là? C'è cosa? Oh, t'arri Massimo all'entra Ho individuato un cerchino nemico, passo C'è un rinco E' Ronaldo, come lo chiede E' stato, mi stato Nell'area, passo No, no C'è un rinco En france è Alex, è un bateau Oh lolo C'è serio E' votre rinco E' stato, mi stato, mi stato, nell'area, passo Sì, non c'è il pilota, non il pilota C'è un'un che è morto nella base là-bas Si l'on ne lo vedo, non arrivare la base Si l'on ne lo vedo, non arrivare la base Boom Sì, non c'è il pilota C'è l'unico? Sì, là c'è l'unico Si, l'unico Si, l'unico Si, l'unico Unico Il volo di precisione è venito in zona La scuola è venito a un po' di ralti Ah, ma che c'è il ragazzo Ho localizzato, un corazzato leggero nemico, passo Vieni, qui è clai, Alex? La missione, ho indivisato un cerchio nemico, passo Il fa' troc di uo Il fai un bateau là, a la droita Tu puoi la voir, non v'arriver ai le fai Ah, non c'est bene Ha fatto 210 per la cadrille Ah, sta gré ici Tu as vu ? Oh no, no, no Vole di cuore! Questo è l'obiettivo Il è stato l'avion Il è stato l'avion Oh la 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 Il è stato il fatto Il è vero Il è vero Mezzo C'è sembra l'avion Desserti Il è stato il règle Il saù l'eau Desserti Il è stato il gonnole Oh la l'hélico Oh la l'hélico Ouh la l'hélico Prends le Alex Il è a walker ha il territorial Donne élite C'est serio tu le prendi pas ? Oh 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 C'est serio tu le prendi pas ? J'te voli tes kills Come tu te voli l'autre Intenzione, non c'est poco a ton L1 minimis C'est serio lui, come il allume comme ça Je crois que j'ai fait un score de merde mais... Voilà quoi J'suis mort à la fin Comme un porc J'm'en fous, j'ai un avion de chasse Aller au but C'est pas moi ? Non Existe Adaptation J'ai eu l'impression quand même Aller à la vingtaine